Anche mai, let's go for more cancer Belli, ti sono un po' più alleggiato di qua Tanto è un piacere vedere gli amici del villaggio del sole 1, 2, 3, 3 Salutiamo anche Giada e Michael Sono stati i nostri ballenini I nostri spettacoli Buongiorno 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 Grazie Buongiorno Buongiorno No, no, no. molto bene la mazzorca è terminata la porca è sempre la di Alex accompagnato l'orchestra vai che si va la mazzorca è brava non per me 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 guarda non per me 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 e non per me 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 per me non per me non per me per me non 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 per me